Per domani sera? Sì, però non ho per niente voglia di stare con voi Quindi facciamo così, tu contami Poi mi invento una scusa e ti do buca 5 minuti prima No amore, stasera non ci sono neanche di tre Papà, un regalo? Ti piace, papà? È orribile Cioè qua esci dai bordi, è tremendo Cos'è sta roba, un Pokémon? Sei tu? Ma ci vedi bene? Ma è inutile che viaggi Hai tre anni, sei mio figlio, ma è una merda Mamma, ho appena finito l'esame, non l'ho passato No amore, tranquillo Si sa che non sei tu quello intelligente della famiglia Non sei proprio tanto su tuo fratello, non ti preoccupare Grazie